E non farvi il bufo e lascia un like Ragazzi, ben ritrovati in questo video del nuovo shop del 3 aprile Mancano pochi secondi al nuovo shop Lo aspettiamo tutti quanti insieme da regina Ale Ragazzi dai, lasciamo un bel like Mancano 13 secondi Mancano veramente pochissimi secondi Vediamo un po' se c'è la prima skin pasquale Vediamo un po', vediamo un po' Eccoci qua Vediamo un po' Il ritorno delle skin Dei militari Con tutte le Dei militari giocattolo, se se Abbiamo questa tua Pronto Il piccolo Capito come è questo qua davanti E' un bug E' questo qua l'ho già vista Pigeama party Con buonanotte Buon nottuno DJ Vediamo un po', vediamo un po' Ritorno Questa season La scena dei campi Con il suo saghetto Luce in autunno Questa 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 Ninja setto Iscritto al canale 1 Mentre stavo in live E' pizza party Ragazzi ci vediamo domani Per il prossimo show Bella a tutti Questa Questa